Amici di YouTube, ritrovati sul canale Riparo Fede. Oggi effettueremo una piccola riparazione su un adattatore, un convertitore HDMI VGA. L'ho acquistato da AliExpress, ma andandolo a provare il prodotto non funzionava. L'ho aperto e ho notato che sulla parte posteriore ci sono due fili che sono dissaldati. Ora andremo insieme a saldarli e poi a testare il prodotto. Ok, cavo ripristinato. Ora andiamo a effettuare una piccola pulitina. Ok, adattatore riparato con successo. Ora andremo a testare il prodotto direttamente sul dispositivo, quindi collegheremo l'HDMI al computer e poi questo qui è un monitor con VGA. Adattatore collegato al computer e collegato al televisore. Riparazione effettuata con successo. Come sempre vi consiglio di iscrivervi al canale e di lasciare un like.